parole che non ho mai potuto rivolgerti. Sono per te che hai voluto spegnerti nella tua cella prima che io potessi chiamarti madre. La tua è l'unica voce che io conservo nella mia memoria. Ora verso di bestia, ora teneramente sensuale, ora urlo di fiera impazzita che si appresta a divorare la sua prole. Ma è soprattutto nel pianto che io ricordo i tuoi toni privi di articolazione, nel grido dal quale spillavano le colleriche lacrime del tuo inverno. E ricordo te come la più terribile delle tempeste, mentre io, privo di qualunque riparo, rimanevo in attesa del fulmine iroso che mi avrebbe colpito. Mai riuscì a rassegnarmi alla privazione della tua stretta, perché solo tramite i tuoi sensi, dai quali i miei dipendevano interamente, mi era consentito di avvertire il caldo, il freddo, gli olezzi, come le fragranze, e qualsiasi altra sensazione che io abbia mai provato. Io non ho mai cessato di essere in te. Mettendomi al mondo, mi hai posseduto ancora più intensamente di quando il tuo stesso ventre mi offriva una qualche protezione dai tuoi scuotimenti. Tutto ciò che io sono stato in grado di provare era solo un riflesso dei tuoi umori. Tu mi sopravvivi e le mie membra snervate saranno sempre il curativo delle tue tribolazioni.